Musica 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 Eccoci qua, eccoci qui, il sabato notte dinner and dance, il ristorante convento di Lonato di Griscia, siamo in compagnia con questo gruppo di ragazzi che festeggiano una Dior di Lonato, lui, l'uomo della doccia, Marco! Ciao Marco! Faglielo, faglielo, faglielo vedere! Marco, con chi ti sposi? Alison! Con Alison, dimmi subito su Alison un pregio e un difetto della tua fortuna moglie. Pregi un difetto? La cosa bella che hai o la cosa che non supporti? Una cosa bella! Tutto che è diretta, che è diretta! Ok, e un difetto? E un difetto che è troppo diretta! Ok, che canzone cantiamo? Gli anni degli 883! Vai con gli anni! Ehi! Stiamo qui dentro da Gli anni! Stessa storia stesso, posto stesso, va! C'è sta gente che viene dentro, consuma, poi va! Non lo so, che faccio qui! Ecco un po', e vedo i fari dell'auto che vi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamolo! Ehi! Stiamo qui dentro da Gli anni! Che la parte di me se lo fai, che la parte di me se lo fai, che la parte di me sempre i tuoi. Che la parte di me sempre i tuoi. Che le cose come tiri, che i di qualsiasi cosa fai, che la parte di me sempre i tuoi. Stessa storia, stesso posto, stesso pazzo Una coppia che il nostro sopra la pietà Non ne va, salutalo Così io, vedo le fede alle dita di noi Che porto giù e pagassi a prenderlo a pagliato Non è la terra reale, non è il mio finito e si raffa Gli anni di me, sei compagni Gli anni il motorino, sei un po' Gli anni di che belli erano i film Che vogliono, sei come lì Gli anni di passassi, cosa fa? Gli anni nel tranquillo, siamo qui noi Siamo qui noi Stessa storia stesso, voglio stesso, stai quasi chiudendo, poi me la andrò a casa mia. Solo lei, davanti a lei, cosa vuoi, il tempo passa per tutti lo sai, nessuno indietro lo ritornirà, eppure loro. Vieni il coro del grande real, vieni di apidese di ragazza, vieni di essere coppagli, vieni di un motorino sempre tu, vieni di che belli erano i film, vieni di rote e scomegine, vieni di qualsiasi cosa fai, vieni di tranquillo, tranquillo. Bravo Climbo! Oi, oi, oi! E ragazzi, applausi al forte, forte! Lui, Tarko! Bravami! Bravami! Gravami! Gravami! Grazie a tutti.